È questa la casa di Nicolca, il fonditore? Sì, è questa. È tuo padre? Sì, è mio padre. Dai, chiamalo. Mio padre non c'è. E dov'è? Sentito, caprone? C'è stata la peste ed è morto. Come mia madre. Mia sorella e mio fratello. E dove sta quell'altro che fa le campane? Gavrila. Ah, anche Gavrila è morto. E anche Casiano è morto. E Ivan se lo sono presi i tartari. È rimasto solo Fiodor. Sta qui a circa 500 passi. Lui sa fondere le campane. È molto bene. C'è solo che ha la peste anche lui e sta morendo. Ieri sera non apriva più neanche gli occhi. Oh, non c'è nessuno. Ho guardato dappertutto. È inutile stare qui. Se ne possiamo tornare a casa. Dai, dai, alzati, razza di poltrone. Muoviti. Insomma, non c'è nessuno che sappia fondere le campane qui. Ci sono io. Io sono capace. Io lo so come si fondono le campane. Ma che, sei diventato pazzo? Portatemi dal duca. Io lo so come si fanno le campane. E se voi mi portate dal duca, vedrete che lui me le farà fare. Portatemi, cosa vi costa? Ah, vattene via, canaglia! Tu, canaglia, va dal tuo padrone e digli anche che io so il segreto. So il segreto, ma non lo dico. Quale segreto? Il segreto, sicuro, di come si fa a fondere le campane. Me l'ha insegnato mio padre. E non c'è nessun altro adesso che sa come si fanno le campane. Non c'è nessun altro. Già. Me l'ha detto mio padre. E se non ci credi, sei scemo. Beh, va bene, portiamolo dal duca. Ma che segreto? Se l'hai inventato. Preferisci che il duca ci peli vivi? È meglio che glielo portiamo. Ma quello sei inventato tutto. Peggio per lui, farà una brutta fine. Ragazzo, vieni qua. Salame. Dai, sali con lui. Ci sono. Tienti forte. Che fate? Rubate i bambini? Ancora non gli va bene. È una settimana che giriamo. Chissà cosa cerca. Sarà. Non lo sa neanche lui. Zitto, va, se no quello lo dice al duca. In quest'ultima settimana. Dai, su. Ecco, qui va bene. È troppo lontano. Bisogna fonderla vicino al campanile, se no come facciamo poi a portarcela, pesante come sarà? No, dobbiamo fonderla qui. Andiamo. Ho detto che il posto buono è questo. Adega. Sì. Avanti, venite. Beh, cosa state aspettando? È matto. Noi siamo fonditori, non zappaterra. La fossa falla scavare a qualcun altro. Sentite, sapete cosa diceva sempre mio padre? E lui lo sapeva bene il mestiere. Che i fonditori se la devono scavare da loro la fornace. Sul serio. È una delle cose che mi ha raccomandato prima di morire. E così dobbiamo fare anche noi. Eh? Ma va il diavolo. Io la fornace ho detto che non la scavo e non la scaverò mai. Chiamaci quando sei pronto.
La creta! Trovata. Eccola. Sta fermo. No, no, niente da fare. Ah, ci Non va riusciamo. E come facciamo? Si continua a cercare. Per me va benissimo. Per conto mio fa schifo. E come lo sai? Lo so e basta. Andiamo. Vedrete che troveremo quella giusta. Senti, Che c'è? beh, insomma, Sei stanco di camminare per caso? stiamo perdendo il tempo. Questa è argilla buonissima. Meglio non ne troviamo, te lo assicuro io. Abbiamo perso un sacco di tempo per il posto. Adesso anche l'argilla che non ti va mai bene. Ma perché non va bene? Non è quella che ci vuole. È agosto e stiamo ancora cercando. Contentati di questa prima che venga il freddo. Poveretto te, se il duca s'arrabbia. Tu pensa a te. Non so che farmene della tua pietà. Torniamo indietro. Guarda che quell'argilla andava benissimo. No, signore, non andava bene. Ma tu come lo sai quale va bene? Lo so e basta. Oh, il diavolo! Vacci tu al diavolo che t'aspetta. Tanto io di te non so che farmene. Me la cavo da me io. Oh! Ah! Ah! Oh! Ah! Andrejka! Trovato! Dasciò! L'ho trovata! Dasciò! Venite che l'ho trovata! L'argilla! Venite! Venite presto! L'ho trovata! Andrejka! Andrejka! Cosa aspettate? Venite! Marisca! Che c'è? Come faccio qui? Adesso vengo! Cosa? Cosa hai detto? Adesso vengo! Dov'è Nicolai? Nicolai è andato via a prendere il legno. Ma il legno deve essere già qui. Arriva stasera. Stasera, e l'armatura con che la facciamo? Nicolai è andato stamattina. Ma al diavolo col tuo Nicolai! Nicolai è un imbecille. E tu che fai? Lavora, lavora! Ho parlato con quelli delle pugni. Hai trovato quelle che ci vogliono? Sì, ma costano tanto. Quelli hanno detto che non vogliono levare neanche un soldo. E beh, comprale lo stesso. Ma se t'ho detto che costano tanto. T'ho detto Ma comprale. il duca andrà su tutte le furie quando saprà quanto le abbiamo pagate. Cosa me ne importa? Comprale. Fai passare. E levati, non lo vedi che impicci qui in mezzo? È pericoloso. Poi venite a pigliare quell'altro. Dimitri, dove è andato? Come andiamo? Lì ci vuole un rinforzo, se no secondo me non regge. Ma che rinforzo? Adesso bisogna mettere la creta.
Che state aspettando? Andiamo! Bisogna rinforzare, se no qui crolla tutto. Non c'è niente da rinforzare. Stasera accendiamo. E speriamo che il vento non cambi. Sarebbe un guaio. Pensa a quello che fai. Se si spacca l'impalcatura è la fine per tutti noi, lo sai. Ci tagliano la testa. Lo so benissimo. Ma anche se nevica sarà la fine, ricordatevelo. E ci andrò di mezzo io, non voi. L'impalcatura non può reggere, t'ho detto. Mettete l'argilla. Su, muovetevi. Io non metto proprio niente. E allora vattene, e subito. Vattene. Avanti, mettila tu, forza. Neanche lui la mette. Ah, non vuoi metterla l'argilla? Perché l'impalcatura non può resistere. Bisogna rinforzarla. Ma insomma, chi è che comanda? Muoviti, dai. Ma bisogna rinforzarla. Fyodor! Fyodor! Cosa c'è? C'è questo qui che non vuole obbedire. Frustalo. Dagliene una buona dose. Così ve ne accorgerete chi è che comanda. Io vi faccio frustare tutti quanti. Tuo padre non l'avrebbe mai fatto. Lui faceva come voleva. Ma qui si fa come voglio io. Avanti, mettete la creta. Boris! Boris, qui siamo pronti! Siamo pronti! Sì, ho capito. E tu non vieni? Sì, ma intanto cominciate. Perché non vai a riposare? Cos'hai da guardarmi? Eh? Hai perso la lingua? Per caso? Ti faccio pietà, vero? Un po' dovrei fartene. Visto che sei un monaco. Non ce la faccio io, non ce la faccio. Boris. Dai, Boris, svegliati. Boris. Guarda che abbiamo già acceso. Ma come? Avete acceso senza di me? E perché non mi avete chiamato? Che fiammata! Boris! Boris! Vieni! Ci sono gli uomini del duca!
Tutto qui. Non ce n'è altro. L'argento è poco. Non ci siamo ancora. Dite al vostro duca di non fare l'avaro. Il duca non è mai stato un uomo avaro. Ce ne vogliono almeno altre 18 libbre. Ma cosa sono 18 libbre d'argento in più in una campana così grande? Chi lo conosce il segreto della fusione delle campane? Io o voi? Ce ne vogliono altre 18 libbre. Diteglielo al duca. Ma che fai? Ho detto che ci vogliono altre 18 libbre d'argento e le otterrò. Penso se poi la campana non suona. Io lo conosco questo! Io... Boris, vieni un po' a vedere qui. Qui dobbiamo essere vicini. Anche qui ci siamo quasi. Va bene. Continuate a mettere legna voi altri. Capito? Ehi, voi, non vi fermate! Non vi fermate coi mantici! Spostati! Avanti voi! Non vi fermate! Mettete ancora legna! Legna, che qui si sta consumando! Più forte, più forte! Qui ci vuole ancora legna! Ma quanto manca per aprirla? Vai su, che te lo dico io! Dai, più forte! Mettete ancora legna voi! Fatemi parlare, che sto cadendo! Se lo metto in questo momento! Accidenti, come scotta! Dai, un altro po', ci siamo! Lì, che non possono passare! Legna! Dai, metteteci la braccia! Boris, guarda che ci siamo, puoi aprire. Vai di sopra tu e di quelli che si tengano pronti, presto! Sei pronto? Ci stiamo? Sì, ci siamo, possiamo aprire adesso. Guarda che ci siamo quasi! Dai, apri! Apri! Allora apriamo? Che aspetti? Aprite! Aprite! Giù! Tutte quante! Giù! Attenzione! Scende bene! Scende bene! Anche da questa parte! Aiutami!
Andrejka! Sarà una grande giornata domani. Adesso bisogna dormire un po'. Boris! Boris, andiamo, dai. Sì, sì, certo. Subito. Subito. Ecco che cosa è successo, Andrei. Ho riflettuto a lungo e così ho deciso di dirtelo. Io ti invidiavo, tu lo sai questo. L'invidia mi soffocava, era una cosa terribile. Era come se dalle viscere mi venisse alla gola come un veleno. Me ne sono andato per causa tua, è la verità. Ma quando sono tornato e ho saputo che avevi smesso di dipingere, mi è passato di colpo. Il cuore mi si è fatto leggero. Poi ho dimenticato e vorrei solo riuscire a copiare le sacre scritture prima di morire. Il priore è severo e non è lieve il castigo che mi ha inflitto adesso che sono alla fine della vita. Non credo che farò in tempo a scontarlo. Ma a che serve pentirsi ormai? Non è certo nei tuoi riguardi che deve spiare. Tu forse hai peccato ancora più di me. Certo, ancora più di me. Io non sono altro che un verme e di niente dovrò rispondere. Ma tu, cosa fai? Per quali meriti di santità hai ricevuto dal Signore il tuo talento? Dove? Dove sono i tuoi meriti? Dillo. Oh mio Dio, non volevo dire questo. Io lo so. Nikon è ormai il terzo messo che ti manda. Cerca di convincerti a tornare e a dipingere la Trinità. E tu li hai respinti senza neanche ascoltarli. Ti dico la verità, non mentisco. Quando l'ho saputo nel profondo d'animo mio impuro, è nata una malsana, sottile gioia. Ma ora la mia è vicina alla fine e la mia anima ha bisogno di pace. Per Nikon non ha valore la tua vita, non gliene importa nulla. Ti chiama a sé soltanto per aumentare e glorificare la sua forza e il suo potere col tuo talento. Ma lasciamo stare Nikon, che vada con Dio. Ascoltami, ascolta. Va alla Trinità e dipingi, dipingi, dipingi. Non macchiare l'anima tua di questo peccato, perché grave è il peccato di rifiutare la scintilla divina. Se Teofane fosse vivo, ti direbbe anche lui la stessa cosa. Non è così, forse? Avanti, guardami, guarda questo buon a niente. Perché sono tornato? Sono tornato per un pezzo di pane, per finire tranquillo i miei giorni. Io morrò e dopo di me non resterà niente. E so che morirò presto. Neanche a te è rimasto molto da vivere. Vuoi proprio portarti nella tomba il tuo talento? Per quale scopo, Andrei? Andrei, ma perché stai zitto? Dimmi almeno una parola. Quel buffone, allora, sai chi lo denunciò? Io. Su, maledicimi pure, ma di qualche cosa, Andrei.
Che sei sistemi? Ma che dici? Che si possa seccare la lingua. Pericoloso. Allentala pure. Allentala un po'. Passa dietro quell'altro. Bisogna alzarla. Non ci volevano nodi, ma sbarre di ferro. Io gliel'avevo detto a Boris. Passa dietro, dietro. Ma per me sono sottili. Annodala. Attento, attento! Fai una mano. Forza, forza. Passala qua. dai. Forza. Piano, piano. Forza. Ecco. Così. Allora, che fai? Va bene. Su, forza, forza. Andiamo. Andate via, tutti! Ma cosa succede lì? Cosa c'è? È tutto pronto! Tutto pronto qui! Oh, facciamo presto! Presto! Risalite! Tutti pronti? Pronti! Dai, vieni qui! Vieni qui! Broglio le funi e non confondere i capi! So, dai il segnale. Dai, che aspetti? Dai! Guarda, guarda. Chi è? Il mio principe! Ma chi c'è con lui? Degli stranieri! Che giornata, Padre Santo! Accidenti. Ecco che il duca che sta arrivando col suo seguito. Facciamo in tempo? Speriamo. Bisogna farcela, se no sono dolori.
Benediciamo e consacriamo questa campana aspergendola con l'acqua benedetta in nome del Padre, del Figliolo e dello Spirito Santo. Amen. Benediciamo e consacriamo questa campana aspergendola con l'acqua benedetta in nome del Padre, del Figliolo e dello Spirito Santo. Amen. Benediciamo e consacriamo questa campana aspergendola con l'acqua benedetta. In nome del Padre, del Figliolo e dello Spirito Santo. Amen. Benediciamo e consacriamo questa campana aspergendola con l'acqua benedetta. In nome del Padre, del Figliolo e dello Spirito Santo. Amen. Vedete che artigiani abili abbiamo qui da noi? Non ne avevamo mai dubitato, Altezza. È vero. Ma che fai? Vai, vai, vai. Ma non vi sembrano un po' strani? Beh, quello che importa è che sappiano il loro mestiere. Levati, levati, ragazzo. Beh, allora, Boris, vuoi aiuto o la suoni da solo? Forza. Sarei curioso di sapere che cosa stiamo aspettando ancora. Ma vi pare possibile che gente come quella sia veramente capace di fare le cose come si deve? Guardate che mezzi primitivi hanno. Ma no, io sono più che sicuro che questa campana suonerà. Un po' di pazienza, no? Vostra Eccellenza vuol fare una scommessa? A me sembra che voi sottovalutiate le capacità di questa gente. Il fatto che siano malmessi non vuol dire che non sappiano fare una campana. Dovete scusarmi, ma io per ora non mi azzarderei a chiamare quell'arnese una campana. Eppure essi comprendono perfettamente che il Gran Principe taglierà loro la testa se quell'arnese non suonerà. A giudicare dalla faccia del giovanotto si direbbe che sia un po' emozionato da questa circostanza, non vi pare? Sì, Eccellenza. Ma non pensiamo a queste cose. Io spero che vada tutto nel migliore dei modi. Mi rovinerebbe la giornata un'esecuzione capitale.
Non devi fare così. Perché piangi? Perché mio padre non mi ha detto il suo segreto della fusione. È morto e non mi ha detto niente. Se l'è portato nella tomba, maledetto spilone. E che cosa importa adesso? È andato tutto bene, no? Che ti importa? Ce ne andremo via insieme, io e te. Tu potrai fondere le campane e io dipingerò icone. Andremo alla Trinità, ci andremo insieme. Pensa che festa per gli uomini. Hai dato loro una gioia così grande e piangi. Adesso basta. No, basta. Non piangere. Non devi. Non devi più piangere. Non è giusto. Ecco. Ora basta. Smettila. Smettila. Calmati. È passata. Non devi. Non devi.